gusto nel niente e nel sorridere, nel saper che è profumo il camminare, che guardare anche un po' dipinge. Gennaro Petrecca, nuovo appuntamento culturale, musicale, anzi alla Galleria 180. Questa volta ci ha portato un cantautore molto importante, molto famoso in Italia, Gerardo Balestrieri. Sì, in effetti è stato lo spunto mi è stato dato dall'amica e scrittrice Greta Rodan, e l'ho accettato ben volentieri perché questo è uno spazio nel quale la cultura non si esprime esclusivamente attraverso le arti figurative, visive, ma anche nella forma sublime quale la musica può essere. E conoscevo poco dell'artista, per la verità è una mia mancanza, ma poi approfondendo ho visto che fa parte, si innesta benissimo sul filone dei cantautori salì italiani, che poi da Tenco a Gino Paoli, insomma, è quel filone della canzone italiana che richiama un po' ai chansonnier francesi, a Aznavour, sono quelle parole, quelle così canzoni dette di Bruno Martino, cioè sono quei personaggi che attraverso la musica e soprattutto attraverso il linguaggio musicale esprime una forma poetica, quindi sostanzialmente anche questa è arte. Al cinema quando, dal nome Marlon Brando, poi entro al bistro per bere whisky a go-go. Non mi fa male il fegato e neanche lo stomaco, ho un bel luce qui. Gerardo, presenti a Isernia, Canzoni Nascoste, il tuo ultimo album, che messaggio lanci con questo disco? Canzoni Nascoste è un disco che gioca molto con l'ironia, col sarcasmo, e mette da parte appunto la canzone malinconica, il piagnisteo, che forse poi appartiene anche a un certo cantautorato. È un percorso che parte dall'Europa, diciamo, con omaggi e citazioni riguardo la canzone francese, poi appunto arriva in Italia, si in qualche modo riconferma mitteleuropea attraverso altri brani. Ci sono due libere traduzioni dal patafisico del jazz da Boris Vian che mi sono divertito a tradurre, e poi diventa un disco che arriva anche, esplora un po' le Americhe, sia la parte sudamericana che quella più blues, diciamo, per cui un disco molto ricco che ha avuto soddisfazioni da un certo punto di vista sia di critica, insomma, che di ascolto. Tavernilla, sei la scintilla, tu sei la stella che il cielo strilla ancora, balla per me nella conchiglia del mare del nord.